... no no no, stai genocchio, su, piedra, destra, terra no, stringi gambo, destra, merda ancora, ancora stringi gambo, destra pala, stai non è crota gambo tira via su gambo, da sotto dimenti ecco, cerco, genocchio su, piedra, no, piedra, piedra, terra ok attacchi bene con gambo piedra sotto dimenti, piedra, destra o, edesso far capito? ok non devi crescere sui gambo e non vi cuore ok bene, ma se va bene, bene la, ecco, vieto, v quieto cosa la parla di bo allora, da vedere, allora, unb �ettig, e agonari vai giro no, vai, tu scu no, o faight, ecco, le, fai, buồ, che, il bolo, esco, ok bolisci, si, e ritro ochre, è, con due, dice di bolsa Grazie. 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 nofio nofio ecco obiettivo obiettivo di uffire invece vedi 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 no no house vedi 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 vediamo Vediamo. Prezzo per la schiena. Si sarà rimostato e... Il giro si è rispondato. E poi adesso un ruso a vincere in schiena. No, tre su schiena. Prezzo per la schiena. Prezzo per la schiena. Prezzo per la schiena.